Noi, raggiunge l'umanità in un peccetto di pane, un sorso di vino, ti fai vita per noi. Il tuo amore è il Signore per noi, raggiunge l'umanità in un peccetto di pane, un sorso di vino, ti fai vita per noi. Il tuo amore è il Signore per noi, raggiunge l'umanità in un peccetto di pane, un sorso di vino, ti fai vita per noi. E prezioso agli occhi del Signore, la morte dei vederi, sono il tuo servo e tu solo hai spezzato queste mie catene. Il tuo amore è il Signore per noi, raggiunge l'umanità in un peccetto di pane, un sorso di vino, ti fai vita per noi. Il tuo amore è il Signore per noi, raggiunge l'umanità in un peccetto di pane, un sorso di vino, ti fai vita per noi.